Perché la festa non capisco se è alto o riesce. Chiudiamo. La carena un attimo perché Io possiamo controllare la potenza del motore, la massima potenza del motore. Tutto è uguale, naturalmente, però la seconda e terza te lo vediamo un pochettino più caldo. Poi c'è una mappe, della prima e della Perché non la facciamo quando finisce tutto? Esatto, bravo, ha risposto lui.